Una giornata importantissima, vale doppio come si suol dire, perché praticamente il mio esordio qua a Treviso, una provincia nella quale sono onorato di prestare servizio, e quindi mi ha fatto molto piacere anche coordinare quelli che sono i lavori per la festa della polizia. È un territorio notevole, è inutile che sto a dilungarmi, è strategico per quanto riguarda l'economia nazionale, territorio civilissimo, e il mio impegno è quello di preservare questo territorio nel miglior modo possibile da quelle che sono le influenze criminali. Il fattore umano è indispensabile, senza l'impegno per quanto riguarda Treviso delle centinaia di uomini che ogni giorno prestano servizio sulle nostre strade, non sarebbe possibile mantenere adeguatamente la sicurezza pubblica. Quindi il fattore umano è importante, al momento opportuno la tecnologia, ho fatto l'esempio di Rigopiano, purtroppo non ci può aiutare, non potendoci aiutare il fattore umano, l'uomo, e in quei casi si rivela fondamentale. La mia prima volta alla festa della polizia, per me è veramente un piacere e un onore essere chiamate poi qui a Treviso dove vivo, insomma io sono di Montebelluna, quindi è veramente un onore. Poi appunto devo ringraziare tanto la Polizia di Stato, le Fiamme Oro, che mi danno la possibilità appunto di praticare questo sport, di continuare con questa mia passione appunto come lavoro. Quindi bisogna portare alto il nome della Polizia di Stato anche a livello internazionale. A luglio ci saranno i mondiali a Gwangju in Corea e sarà una bella sfida anche con campionesse a livello internazionale, e sicuramente porterò il nome delle Fiamme Oro della Polizia con me.